centralmente lo scarico sulla sinistra la conclusione col sinistro marchegiani l'allunga in corner sul sinistro di damanzo corner occasione dalla bandierina per la pisana si muovono i saltatori sul primo palo mirante alla fine si fa centralmente lo stacco di testa ottimo alla fine la respinge in calcio d'angolo siccardi con battaglia che va col sinistro sul secondo palo lo stacco che alla fine è vincente di giacinti per l'uno a zero della pisana ci hanno provato due volte alla fine l'hanno sbloccata di testa con il numero 5 omar damanzo sul pallone va col sinistro trema ancora quel palo alla fine si scarica sulla sinistra per rossi davanti al portiere marchegiani si oppone l'estremo difensore sul pallone battaglia va sul secondo palo questa volta ancora giacinti stacca e poi salvataggio miracoloso di damanzo quasi sulla linea giacinti pallone allargato parte mirante col sinistro scheggia la traversa rischia deviazione la palla arriva oliva la rimette in avanti per la battaglia la domestica con il petto spalla la porta la conclusione col sinistro il raddoppio della pisana si fa anche male pagliuca che però la mette in porta 2 a 0 per i ragazzi in maglia nera la porta marino calcia col destro il palo e il gol del 3 a 0 ancora in gol la pisana un gol fantastico del numero 10 il tentativo di cross pagliuca va in zona tiro col destro siccarti si allunga alla fine pagliuca scarica sulla destra viene rimessa dentro questa palla arriva il gol del 4 a 0 calcio champagne segna anche battaglia 4 a 0 pisana marocco va centralmente da battaglia il buco difensivo alla fine il tocco sottomorbido la palla che esce di un soffio battaglia benzona tiro battaglia col sinistro ottima parata qui di siccardi che la lunga in corner si va centralmente un rimpallo salta anche marchigiani alla fine Rossi fa 4 a 1 accorcia le distanze l'all star a roma ha segnato Rossi colui che aveva colpito la pisana nel match di campionato marocco calcia col destro la rispinge siccardi e in questa circostanza finisce la partita stacca il passo per i quarti di finale la pisana che travolge 4 a 1 l'all star roma grazie a tutti grazie a tutti